Avviso di giacenza Tu, postino senza cuore, sei venuto alla mia porta sol per mettermi in allerta, duomo ignoto ambasciatore. Un avviso di giacenza hai lasciato nella buca, senza garbo, ni clemenza che l'angoscia mia riduca. Buona nuova o pur cattiva? Ah, che attesa corrosiva! Vorrei qui la mia missiva.